se stesso così grandioso, il mare sembra soprattutto adatto ad ospitare esseri giganteschi e spietati, balene, squali, mante, mostri reali e immaginari. Invece anche il mare ha i suoi minimi, gli esseri marginali, quelli che vivono e crescono sul tepore delle rocce e il rigurgito delle ondate. La scienza li chiama echinodermi, questi piccoli animali che tutti conoscono come ricci, stelle e frutti di mare. Esseri vivi, cui la natura ha concesso movimenti a rallentatore. Movimenti complessi, faticosi, connaturati alla struttura coriacea e resistenti agli assalti dei pesci. Il termine echinoderma dice appunto che hanno un'epidermide in funzione di scheletro. Gran parte dell'umanità è costretta a ridimensionare le scorribande della fantasia e a scegliere in questi campi verdi sott'acqua l'alimento necessario alla propria esistenza. Qui, nei fondali bassi e assolati, lo smisurato sogno dell'avventura oceanica cede umilmente al raziocinio giornaliero l'inevitabile ricerca a schiena curva. La policromia è utile per la difesa e non è davvero pensabile che essa esista solo in funzione estetica per i cacciatori subacquei. Le stelle raggiungono in qualche varietà i 70 cm di diametro. Hanno struttura pentagonale con al centro la bocca, direttamente collegata allo stomaco e servita da centinaia di tentacoli che hanno funzione di braccia e di gambe. Amputate, hanno la facoltà di rigenerare uno o più arti. Le Ophiurie appartengono alla stessa famiglia. Sono stelle esilissime che, essiccate, conservano una fosforescenza lunare. Nei pascoli marini, in un galoppo di pinne, bruca il cavalluccio, spensierato e indifeso. Sembra sempre così distrattamente felice che spesso va a cacciarsi da solo fra le spire del suo principale nemico. Una stretta e ha fine la vita effimera del cavalluccio di mare. Trotta, si ferma, osserva curiosissimo. Nell'affacciarsi sul fondo non prova che meraviglia per la tragica fine di un amico che, come lui, scherzando col fuoco, vien digerito da una vorace e immobile lucerna. E in acqua non c'è modo né tempo di piangere per questo piccolo destriero che caracolla spensieratamente come una favola di pascoli d'acqua. L'improvviso apparire di una torpedine che scarica dai 5 dischi azzurri flussi elettrici mortali arresta l'aereo galoppo in una triste agonia sulla sabbia. Esistono moltissime varietà di ricci. A tutti è comune una dotazione di aculei che servono alla difesa e ai piccoli spostamenti. Un sistema nervoso centrale, direttamente innestato su di un sistema periferico, controlla e sincronizza il movimento degli aculei. Vive attaccato alla roccia, dove ricava una nicchia con la bocca fornita di 5 denti calcarei e azionati dall'interno da un fascio poderoso di muscoli, noto come lanterna di Diogene.
profondità spesso notevole si trovano frequentemente dei molluschi simili a mostruose lumache. Con 2 crateri sulla schiena, gelatinose e pigre, sopportano con noncuranza l'enorme pressione sovrastante. I 2 crateri consentono, con un continuo flusso di acqua, un preciso equilibrio di pressione. Strisciano o si lasciano cadere da una roccia all'altra. Vola invece nell'acqua la plisia nera e in sottoveste frangiata anche la seppia vola in sospensione. Scatta con balzi e voli l'irascibile Scorfano, pronipote di un mondo di mostri, velenoso, prosaicamente legato alla zuppa di pesce. Prosaicamente, dicevamo, perché il mare ci costringe ogni giorno, per contingenze materialiste, ad azioni di sterminio organizzate, sportivamente od economicamente definite operazioni di pesca. Cure particolari vengono dedicate alla cultura dei molluschi vivi e tali mantenuti in casse messe a mare, adatte a conservare per il palato il sapore di scoglio. Con indicibile fatica le ostriche vengono tirate su dalle rocce e raccolte in cesti sott'acqua fra barca e barca. E sulle stesse barche vegeta un alimento d'alghe che tiene in vita i molluschi. I grandi vivai di cozze sembrano vasti agglomerati di croci, disposte in bell'ordine sul panorama balneare. Ad ogni croce è legata una treccia di esseri vivi, raccolti piccoli qualche mese prima sui massi bianchi e assolati. Una tellina su una spiaggia ha le dimensioni che può avere una stella nel bel mezzo dell'universo. Nessuno rastrella le incommestibili stelle, ma sul mollusco tellina l'uomo punta il pettine di ferro e tira per tutta la lunghezza della spiaggia finché la ritmata fatica non ha gonfiato la rete. Un'incommensurabile vastità accomuna la fame e l'arenile.